Ciao a tutti amici della Bilancia, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Bilancia tendenze energetiche sorpresive per il prossimo trimestre. Che sorpresa arriverà per gli amici della Bilancia il prossimo trimestre? Abbiamo la carta del sole, amici della Bilancia. Potrebbe far riferimento a una chiarezza mentale che arriva, potrebbe far riferimento a dell'amicizia, perché quando c'è il sole si parla sempre di sentimenti puliti come quelli degli amici, ma è anche una carta che ci parla di bambini. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se per caso voleste completare il vostro messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video e sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi per una consulenza personalizzata e poi trovate anche i link ai corsi gratuiti presenti sul canale che sono due. Uno è un corso base di metafisica e l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi. Bene, andiamo a vedere qual è l'energia disponibile. Cominciamo con un 6 di pentacoli. Abbiamo la sacerdotessa. Un re di pentacoli. Un cavaliere di bastoni. Un 9 di coppe. Otto di bastoni e imperatrice, ragazzi. Devo dire che sono delle belle carte, eh? Allora, partiamo con questo 6 di pentacoli. 6 di pentacoli è una carta di equilibrio, è una carta di abbondanza, è una carta anche di generosità. Andiamo a vedere di che cosa si tratta. Di nuovo la sacerdotessa. 5 di bastoni e 8 di spade. Voglio andare a vedere anche questa sacerdotessa. Regina di spade e matto. Qui l'idea è che ci sia una sorta di apertura all'inizio del periodo. Vi ricordo che la lettura è atemporale, quindi vale 3 mesi da quando la ascoltate. È come se all'inizio del periodo ci fosse un momento dove tutto sommato c'è un certo equilibrio, ma è anche vero che ho l'idea che ci si senta un po' incastrati in questo equilibrio, un po' per l'8 di spade, un po' per il 5 di bastoni, come se si facesse una certa fatica a mantenere questo equilibrio. O potrebbe anche essere che qualcuno pensi di doversi comportare in un determinato modo al fine di mantenere questo equilibrio. E poi abbiamo la sacerdotessa. Ora, qui ragazzi effettivamente potrebbe far riferimento a un nuovo modo di essere. La sacerdotessa è colei che vede al di là del bene e del male, al di là del giusto e dello sbagliato. È una di quelle figure che si dice vedere il futuro proprio perché riconosce le dinamiche di comportamento e riesce a vedere oltre. Datemi una carta per la regina di spade. Abbiamo un re di bastoni. Scusate. Scusate.
La sensazione è che ci sia perdonate la parola, però un certo tipo di bigottismo, cioè di rigidità mentale, mi viene da dire, con questa regina di spade. Se riprendo quello che ho detto prima, è come se qualcuno di voi avesse come delle regole o si desse come delle regole per riuscire a mantenere questo equilibrio, questa stabilità, questa armonia, mi viene da dire. Andiamo a vedere il re di denari. Abbiamo un 2 di bastoni, fante di pentacoli e 4 di coppe. Devo dirvi che questo re di pentacoli potrebbe essere una persona nuova che in qualche modo entra nella vostra vita. Vi dico, per qualcuno il prossimo trimestre sarà permeato da nuovi studi. Vedo come se qualcuno qui iniziasse o un percorso di studi, un percorso di formazione, un corso di aggiornamento, potrebbe essere un percorso da uno psicologo, non importa, è come se ci fosse qualche questione che andrete ad apprendere, a imparare. Perché vi dico lo psicologo? Perché qua abbiamo la regina di spade. Siccome la sacerdotessa fa riferimento alle guide che curano il corpo, quindi potrebbero essere nutrizioniste, potrebbero essere le cartomanti, appunto, che sono veggenti, potrebbero essere chi legge le rune, chi fa massaggi, chi cura con le erbe. Non lo so, può essere o un nuovo percorso di studi per qualcuno, un nuovo percorso di autoconoscenza per qualcun altro. Andiamo a vedere il cavaliere di bastoni. Abbiamo un 7 di pentacoli e gli amanti. Qui l'idea è che abbiate o stiate aspettando o abbiate dovuto aspettare per qualcuno, come se questo mantenere l'equilibrio fosse appunto al fine di mantenere una certa stabilità con una persona. Se così fosse, ragazzi, io sento che qui cambia il personaggio. Cioè, potrebbe esserci una nuova avventura di tipo romantico, ma anche di amicizia, quindi una nuova conoscenza a livello di amicizia, che in qualche modo vi aprirà una strada nuova. Difatti poi qui arriviamo a un bellissimo 9 di coppe, che è la carta dell'appagamento, è la carta del sogno compiuto. Andiamo a vederlo. È come se si iniziasse da una situazione apparentemente in equilibrio, poi ci fosse come un momento di apprendimento, di conoscenza. Conoscenza può essere sia sui libri che nuove conoscenze, intendo. Andiamo a vedere il 9 di coppe. Regina di pentacoli. E 10 di bastoni. Qui ragazzi la sensazione è che arriverete come ad un certo punto di maestria di quello che andrete ad imparare, che vi trasformerete appunto nella regina di denari. Vi ricordo che la regina di denari è l'arcano minore dell'imperatrice, quindi io qui sento che arriverete ad un certo tipo di soddisfazione. Mi viene da dire gloria personale. Finalmente è come se vi lasciaste indietro certi timori, certe paure, e in qualche caso certe persone. Per molti di voi è facile che conoscano qualcuno, magari prima a livello di amicizia, e che poi ci si renda conto che effettivamente è una persona valida e che quindi si possa costruire con questa persona. Mentre se avevate già qualcuno, diciamo, tra le mani, è facile che nel prossimo che nel prossimo trimestre ci sia come un cambio di testimone. Se per caso avete una relazione stabile, non nego che potrebbe esserci qualche tentazione in più
durante questo trimestre, potrebbe proprio esserci un'avventura per qualcuno di voi. Andiamo a vedere questo 8 di bastoni. Ok, allora abbiamo il giudizio, il mondo e una regina di coppe. Credo che, diciamo, trascorsi questi 3 mesi, a parte che l'otto di bastoni è una carta che accelera, quindi è come se ci fosse una super accelerazione dei movimenti. Abbiamo un mondo, quindi si chiuderà un qualche tipo di questione, un qualche tipo di situazione, questo 9, questo un 10, e c'è anche il giudizio. Quindi è come se ci fosse una presa di consapevolezza globale della situazione, della relazione, potrebbe anche essere della vostra vita, del vostro scopo di vita, amici della bilancia, considerato che abbiamo la sacerdotessa lì. Mi viene da dire che potrebbero anche essere delle idee, delle canalizzazioni, un qualche cosa che vi arriva in modo anche un po' magico e che magari attraverso la guida di qualcun altro riuscirete a mettere in piedi. Vi dico che riuscirete a mettere in piedi perché si termina con l'imperatrice. L'imperatrice è una carta di grande prosperità. Andiamo a vedere l'imperatrice. Abbiamo un 8 di bastoni nuovamente e l'eremita. È un po' come se decideste per conto vostro qual è la cosa migliore per voi. Tenete presente che l'otto di bastoni è anche una carta di grande comunicazione, qui avete anche un giudizio, quindi effettivamente ci potrebbe essere qualche comunicazione che arriva da lontano, qualche comunicazione che non vi aspettate. Però io qui ho l'idea che per qualcuno di voi la comunicazione sarà la vostra nel dire no, basta, adesso vado avanti da solo, vado avanti da sola in questo progetto, perché vi dico questo perché avete l'eremita. Ed è come un, ok, penso con la mia testa e agisco, concretizzo, materializzo. Ricordatevi che la carta dell'imperatrice è la carta della co-creazione, cioè voi create insieme a Madre Natura. Si parla di co-creare perché si crea anche semplicemente pensando delle cose. La sedia sulla quale siete seduti prima di diventare un oggetto fisico è stata pensata. Ok, quindi qualsiasi cosa che si possa pensare effettivamente poi si può anche concretizzare. Quindi io questo sole, ragazzi, lo sento come una presa di consapevolezza, uno schiarirsi delle idee, soprattutto se siete in questa situazione apparentemente di equilibrio, ma che magari non vi dà tutta la soddisfazione che voi vorreste. Qui si tratta di iniziare qualche cosa di nuovo. Ci potrebbe essere una persona che vi aiuta in tutto questo, che vi guida, che vi spinge, che vi sprona, però io qui credo che poi sarete voi a prendere in mano le redini del gioco o le redini della situazione. Vi dico, essendoci il mondo, c'è solo questa di spostamento. Ci potrebbe essere o il raggiungimento di un risultato, come vi dicevo, la conclusione di un ciclo, considerato il giudizio, potrebbe anche essere un ciclo di un certo tempo, di una certa lunghezza, diciamo così. Oppure vi dirò che, ragazzi, se state cercando figli, credo che nel prossimo trimestre potreste avere la lieta notizia, ok? Perché qui abbiamo il sole, abbiamo il matto, abbiamo la regina di coppe, abbiamo l'imperatrice. Insomma, carte potrebbero essercene. Diciamo che se siete tra due persone, è facile che con quella nuova si possa parlare di famiglia, di costruire qualcosa, mentre con quella che avevate già in ballo, ho l'idea che o non è il momento o non sia la stessa cosa che vuole l'altra persona, la famiglia. Ok? Fatemelo poi sapere nei commenti, ragazzi, mi raccomando, che a me piace sempre leggerli. Comunque, avere il sole e l'imperatrice mi parla di espansione. L'imperatrice è anche una carta che parla proprio di concretezza, di materialità, di abbondanza monetaria. Ok? Va bene, allora andiamo a vedere degli oracoli. Quindi queste carte indicano
una difficoltà che potreste vivere in questo momento. Perché mi è difficile farmi aiutare? E qui con la Regina di Spade sentivo come questo percorso psicologico che potrebbe essere utile. Se non fosse un percorso psicologico, potrebbe essere, siccome le spade, le figure di spade sono associate agli avvocati, ai contabili, ai dottori, a tutto quello che ha una formazione lunga, cercate di inserire voi, insomma, la Regina di Spade nella vostra realtà. Però sento come se, e lo capisco questo dall'otto di spade. L'otto di spade è una carta che parla di vittimisti, di vittime o di qualcuno che vede tutto nero, e normalmente quando si è in un clima come quello, in una mentalità come quella, la modalità vittima, ehm, molte volte si fa fatica, soprattutto quando sfocia nella depressione, si fa fatica a chiedere aiuto, ok? Perché si pensa che gli altri non abbiano tempo per noi, ok? Quindi magari non chiediamo aiuto agli amici perché ci ascoltano uno, due, tre volte, quella che fa quattro si stufano, però ecco, possiamo rivolgerci a uno specialista che è pagato per ascoltare. Va bene, andiamo a vedere una potenziale credenza limitante che potreste avere, perché resto attaccata al passato. Chiedere aiuto vuol dire che si cambia. Se qualcuno vi aiuta a cambiare. Se qualcuno non riesce a cambiare è perché resta attaccato al passato. C'è come qualche cosa nel passato che vi dà come la sensazione di sicurezza, di protezione probabilmente. Andiamo a vedere ancora una frase o un pensiero su cui meditare. Tanti pensieri. Allora, mi ricordo che i risultati di oggi sono i miei pensieri di ieri, il co-creare di cui vi parlavo prima, e che i risultati di domani saranno identici ai miei pensieri di oggi. Quindi ragazzi, è molto importante disciplinare il modo in cui si pensa e il modo in cui si parla. Se io continuo a dire spero che arrivino soldini, arriveranno soldini, cioè le monete. Spero che arrivino tanti soldi, i pezzi di carta, i pezzi grossi. Ok? Quindi voi mentre dite questa cosa qua, focalizzate il biglietto da 200 o 100 euro e quello arriva. Ricordatevi che si materializza quello su cui noi focalizziamo l'energia. Che sia buono o no, l'universo non lo sa, perché quello che è buono per me può non essere buono per qualcun altro, quindi è soggettivo, che però l'universo sa che voi state, o noi, stiamo puntando l'energia su quella cosa lì, più puntiamo l'energia, più questa cosa prende peso, prende forma e prima si concretizza. E a tal proposito, ragazzi, vi consiglio di fare un lavoro sulle credenze limitanti, perché anche se noi non siamo consapevoli di queste credenze, loro ci sono programmate nel nostro subconscio e ci limitano nella vita, ci condizionano. Mm? Comunque sono tutti temi che io spiego nella sezione degli abbonati, ok? Potete farvi un giro nelle playlist con le copertine lilla e da lì vedete i titoli dei video, così vi rendete conto dei temi che vado via via trattando. Parlo con quella parte di me che ha paura e vengo a patti con essa. Uno dei temi che tratto nella sezione degli abbonati è proprio come integrare la paura. La paura quando qualcuno ha anche solo una fobia, la fobia dei ragni per esempio, non si può cancellare, diciamo, del tutto, ma si può imparare a gestire. Mm? Ok, qua è già uscita una carta e dice pratica la visualizzazione. Adoro questa carta perché fa vedere tutti i chakra. Mm? Forse li sposterei tutti leggermente più in giù, questi qua, però comunque andiamo a vedere il messaggio. Visualizza che cosa hai bisogno di guarire o creare nella tua vita. L'immagine deve abarcare, non è raggiungere, deve comprendere i 7 chakra. Così
così vai situandola, posizionala coscientemente in ognuno di loro. Con la respirazione anima questa immagine, dalle vita e riempi il tuo essere. L'obiettivo, metti in pratica e crea il potere della visualizzazione. Ragazzi, uno dei primi modi per lavorare con la legge di attrazione è proprio la visualizzazione e si lavora con il terzo occhio, il sesto chakra, ok? La visualizzazione eterica arriva da qui. Ci sono persone che tengono gli occhi chiusi e vedono nell'etere quando qualcuno si avvicina. Si vede come fossero luce gialla. Però anche questo sono tutti temi che io spiego negli abbonati, nella sezione degli abbonati. Andate a vedervi i titoli dei video, almeno sapete di che cosa parlo. Andiamo a vedere un ultimo oracolo. Orfani, questa carta mi ricorda un sacchissimo il 5 di coppe. Credo che qualcuno qui si senta orfano, nel senso che non ha punti di riferimento ai quali aggrapparsi. Però guardate ragazzi, l'unico appiglio sicuro che noi abbiamo per tutta la vita siamo noi stessi. Noi siamo quelli che nasciamo con noi e noi siamo quelli che moriamo con noi. È come se dovessimo imparare a diventare i nostri migliori amici e a non abbandonarci. Questa carta mi fa venire in mente che potrebbe esserci la necessità da parte di qualcuno di voi di rigenitorializzarsi, cioè diventare un buon padre o in questo caso, considerato che abbiamo l'imperatrice, una buona madre per se stessi. Bene, amici della bilancia, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti interessanti di riflessione. Fatemelo comunque sapere nei commenti, che a me piace sempre leggerli. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi o condividere il video e se volete iniziare un percorso di crescita con me vi basta scrivermi un'email. Io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come lavoro con le credenze limitanti e sarà un percorso cucito sulla persona, cioè è personalizzato. Comunque, come vi accennavo prima, anche nella sezione degli abbonati tratto le credenze limitanti, quindi andate a fare un giro nelle playlist con le copertine lilla così vi rendete conto dei temi che sto trattando. Detto questo vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!